Musica Allora, prendiamo subito subito la nostra fitball Allora, tutto addominali, eh? 45 minuti solo addominali Beh, non proprio solo solo, eh? Però sempre addominali Abbinato ad altro, ma sempre addominali Qui Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto E ancora Otto Ci scaldiamo Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Sempre passo Chiudo E spingo in avanti la palla Uno Due Tre Quattro Cinque Sette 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 Due Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno e sempre qui giro, giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ancora 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, qui la palla, ferme le gambe, twist, twist, 8, palla attaccata al busto, è proprio attaccata, qui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ancora 8, 7, spalle basse, 6, 5, 4, 3, 2, e 1, proseguiamo con un affondo, torsione, salgo, torno, qui, torsione, qui, torno, 2, sempre stessa, qui, 3, qui, 4, qui, 5, 6, 7, 8, cambio gamba, e a 8, torno, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e alterno, qui, giù, 1, 2, qui, 2, qui, 3, giù, qui, 4, e 5, 5, 6, 6, gli ultimi 4, 7, e 8, 8, 8, ok, pitbull a terra, spingo verso destra, con un affondo laterale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cambio, 8, 8, 7, 6, 5, 6, 6, 7, 8, 4, 3, 2, 1, alterno, destra e sinistra, 1, 2, 3, 2, 1, alterno, destra e sinistra, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, e da qui, Allungo avanti e srotolo, uno, srotolo, tre, su, quattro, srotolo, cinque, srotolo, sei, srotolo, sette, srotolo, otto, rimango qui. Allora, da qui, spingo, centro, spingo, centro, otto, qui, e due, qui, tre, qui, quattro, cinque, sei, sette, schiaccio bene la palla, otto, qui, palla di fronte a noi, e girocchio alla palla, uno, qui, due, qui, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, cambio, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, contraggo bene gli addominali, due, uno. Stessa cosa, però, qui, in appoggio, un, giù, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, cambio. Otto, sette, sei, cinque, addominali contrattissimi, quattro, tre, due, e uno. Ok, facciamo passare la gamba qua, e ci appoggiamo, con tutte e due le gambe, su, allungo, piego, on, qui, due, qui, tre, qui, quattro, qui, quattro, qui, cinque, e sei, qui, sette, qui, otto, ritorno. Ora, otto, mi fermo, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, torno, qui. Ancora due volte, vai, e uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, torno. E ancora, qui, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Piego, appoggio la gamba a terra, e mi siedo, qua. Ora, siamo qui, schiaccio, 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 qui, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora. Ora, otto, sette, sette, cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Allungo, crunch, uno, su, due, su, tre, su. Su, quattro, su, cinque, su, sei, su, sette, su, otto. Rimango qui, e schiaccio, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, e ancora, schiaccio, otto, sette, sei. E' divertentissimo. Quattro, tre, due, e uno. E torno, crunch. Un, due, tre, quattro, cinque. Sei, sette, otto. Ed ora, scendo, e stendo. Scendo, stendo. Qui, on. Dritti, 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 due, dritti, addominali contrattissimi, eh. Tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Ed ora, uno, due, su. Uno, due, due. Uno, due, tre. Uno, due, quattro. Uno, due, cinque. Uno, due, sei. Uno, due, sette. Uno, due, otto. Gli ultimi. Mi metto qui. E molleggio ancora. Uno, due, tre. Quattro, cinque. Sei, sette. Otto, ancora. Otto, sette. Sei, cinque. Quattro, tre. Due, uno. E allungo. Allungo, allungo. Allungo, mi piego. Sposto le braccia. Da qui. Mi siedo. Sposto la cronata. Salgo. E giù. Ancora uno. Salgo. E giù. Bene. Iniziamo a salzellare. Qui. Uno, due, tre. Quattro, cinque. Sei, sette. Otto. Otto, sei, sei. Sei, cinque, quattro, tre, due, uno. E apri e chiudo. Qui. Oggi. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Uncora. Otto, sei, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Apre e chiudo. Braccia e gambe. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. E da qui apri e chiudo, spingo, spingo in avanti. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Ancora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre. Due, due, uno. E salto, salto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno. Ok. Salziamo. Prendiamo la nostra palla. La portiamo qui in alto. Incrociamo i piedi. Uno davanti e uno indietro. In alto, in alto, fletto, otto, su, due, su, tre, qui, quattro, cinque, sei, su, sette, otto. Otto, ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Cambio, cambio, incrocio, cambio, parte. Un, su, due, su, tre, qui, quattro, su, cinque, sei, sette, otto. Un, su, due, otto, e ancora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno. Gambe larghe. Gambe larghe da qui, scendo, giro, salgo. Cambio parte, scendo, giro, e su. Un, giro, qui. Due, qui. Qui, tre, e quattro, qui, cinque, e giù. Un, giro, giro, salgo, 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 d'accordo. Prendiamo, prendiamo il tappetino, ci mettiamo a terra, ballerina, una gamba piegata davanti, l'altra piegata, dietro, da qui. Spingo, e torno. Spingo, torno. Un, su, due, su, tre, su, quattro, su, cinque. Due, su, due, su, sei, su, sette, su, otto, e ancora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Rimango da questa parte, ma ci appoggiamo sulla palla in questo modo. In equilibrio, mi devo scusare un po' perché è questo spuro. Ok, in equilibrio, qui, porto, lì. Se vogliamo anche con la gamba tesa. Oggi, qui, due, qui, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno. Piego, piego più possibile la gamba, mi raccomando, campiamo. Ballerina. Da qui. Un, due, tre, quattro, cinque. Un, due, tre, quattro, cinque. Due, tre, quattro, cinque, quattro, tre, quattro, cinque, quattro. 1, 2, e 1, ci mettiamo sulla palla, troviamo il nostro punto di equilibrio e si va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ancora, 8, 7, pian piano, 6, 5, 4, 3, 2, non si può mai dare per scontato l'equilibrio, 1, e stop, da qui, rabarbaro zucca, scendo e stendo, 1, qui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ed ora, sempre rabarbaro zucca ma scendo, twist, qui e salgo, 1, qui, qui, due, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cambiamo parte, 7, 8, twist, 7, twist, 6, twist, 5, twist, twist, 3, su, 2, su, 1, e a terra, schiena a terra finalmente, e cosa facciamo? teniamo la palla, mano, gamba, allungo, salgo, giù, 1, qui, facciamo la contraria, va così, contrario, mano, braccio, 1, 2, e 3, 4, 5, 6, 7, 8, ancora, 8, 7, 6, 5, 6, 5, 6, 6, 7, 8, 4, 3, 2, stengo gli addominali, 1, ok, riposo un salto, salgo, ponte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ed ora cambio, gamba destra, mano sinistra e vado, 1, qui, 2, qui, era staccata però, 3, qui, 4, qui, 5, mi sembrava troppo facile, 6, 7, 8, e ancora, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, e 1, riporta la palla qui, salgo e scendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, gli ultimi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, appoggio la palla a terra sulle gambette, porto le ginocchia al petto, rilasso un attimino, ok, ok, allora, da qui, semplicemente piego e stendo, 1, qui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 10, 12, qui, 6, qui, 7, 8, e ancora 8, poi ci aggiungiamo il ponte, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, allora piego, 7, qui, torno, piego, salgo, qui, torno, 8, su, qui, 2, su, qui, e 3, su, qui, 4, su, 5, su, 6, e su, 7, su, 8, su, ed ora qui, crunch, qui, salgo, qui, e giù, e crunch, qui, salgo, giù, ho sbagliato, piego, salgo, qui, e giù, facciamolo anche qui il crunch, visto che ne ho fatto uno, facciamo anche gli altri, quindi sono due crunch e un ponte, crunch, crunch, ponte, crunch, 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 ponte, e ancora on, on, ponte, due, due, ponte, tre, tre, ponte, quattro, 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 ponte, ok, prendiamo la palla, tra le braccia, ora, un'alzata completa, quindi salgo, twist, e scendo, salgo, twist, e scendo, salgo, twist, e scendo, salgo, twist, e scendo, due, qui, tre, qui, qui, scendo, quattro, twist, e giù, salgo, twist, e giù, cinque, giù, twist, possiamo farci fare un colpino a terra, sì, e giù, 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 colpino, salgo, qui, colpino, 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 giù, salgo, colpino, e giù, ancora, l'ultimo, qui, e giù, divertentissimo, allora, teniamo qui la palla, da qui, spintarella, prendiamo le gambe, e giù, da qui, salgo, stendo, e giù, possiamo, salgo, stendo, qui, e giù, e andiamo ancora, qui, tre, qui, e giù, basso, quattro, stendo, qui, giù, cinque, stendo, qui, giù, sei, stendo, qui, giù, sette, stendo, qui, giù, l'ultimo, otto, stendo, qui, e giù, appoggiamo la palla a terra, la stringiamo bene bene, tra femorale e polpaccio, sì, ce la facciamo, la mia è gonfia tanto, non ce la faccio, ma sì, allora, schiaccio, e torno, schiaccio, non ce la facciamo, la mia è troppo gonfia, non ci sta, è troppo grande, niente, cambiamo l'esercizio, non importa, la teniamo così, così ce la facciamo, tra una gamba e l'altra, semplicemente, scendo a destra, salgo, o a sinistra, un, su, due, su, tre, su, quattro, cinque, addominali contrattissimi, sei, su, sette, su, otto, ok, cambio parte, quindi, un, su, due, su, tre, su, quattro, su, cinque, su, sei, su, sette, su, otto, su, prendiamo un salto, la palla, la mettiamo appoggiata tra le gambe, sedia a terra, ginocchia piegate e le braccia, facciamo aderire ben bene la schiena a terra, contraiamo gli addominali e da qui schiaccio con le mani, mentre schiaccio con le mani dovrei sentire gli addominali che si contraggono tanto tanto, ok, perché aiutano il lavoro delle braccia, andiamo, on, butto fuori l'aria quando schiaccio e inspiro quando rilascio, quindi espiro e inspiro, d'accordo, non vincolate troppo la respirazione per non far girare la testa, andiamo, on, lascio, due, lascio, tre, lascio, e ancora, quattro, lascio, cinque, lascio, 6, lascio, 7, lascio, l'ultimo, 8, lascio, ritorno con la palla fra le gambe, ora appoggio, salgo, appoggio, salgo, on, su, due, su, tre, qui, quattro, su, cinque, su, sei, su, sette, su, otto, su, ci aiutiamo con le braccia, ponte, qui, riprendo, salgo, e ponte, su, tengo, qui, on, appoggio, ponte, due, su, tre, su, tre, su, quattro, su, cinque, su, sei, su, sette, su, otto, e su, piedi sulla palla, uno piegato, tanto, appoggio il piede sulla palla, l'altro appoggio tutta la gamba, ho la palla enorme oggi, da qui porto un gomito al ginocchio, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno, cambio, qua, vado, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno, ed ora, pata per le gambe, qua, salgo, e scendo, on, giù, due, e giù, tre, giù, quattro, giù, cinque, giù, sei, giù, sette, giù, otto, e giù, ritorniamo con le gambe, comodamente appoggiate sulla circolo, ed ora, da qui, stacco la gamba e crunch, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, cambio, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, e uno, l'ultimo, palla tra le gambe, passo, palla, mani e piedi, un, qui, due, tre, quattro, cinque, cinque, sei, sette, otto, ancora, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, l'ultimo, uno, ok, riportiamo le gambe sulla flippo, rilassiamo la colonna, braccia, braccia larghe, scendo con le gambe a sinistra, pian pianino, e torno, scendo con le gambe dalla parte posta, io non ci sto, e torno, porto i piedi sulla fibra, ginocchio al petto, respiro profondamente, prendo la fibra con i piedi, lancio, e qui, tutto bene? Sì! fronte alla fibra, rotolo pian pianino, giro la colonna, giro le spalle, respiro su, e giù, ancora una, su, e fuori tutto giù, bravi! fronte alla fibra. Grazie per la visione!